una larga vittoria del candidato di centrodestra Simone Venturini, espressione dell'amministrazione uscente. L'esponente del centro-sinistra Andrea Martella fermo sotto il 35%. In Laguna il centrodestra già festeggia Venturini il candidato migliore, campagna elettorale sui temi dell'immigrazione e della sicurezza con il nodo Moschea. La soddisfazione del candidato di Ole, professore universitario veneziano con cattedra negli Stati Uniti, Michele Boldrin, che si dice soddisfatto dal risultato raggiunto del 3,6%. A Cavallino Treporti riconfermata con una lista di centrodestra la sindaca uscente dell'avvocato Roberta Neso, 59 anni, che con questa vittoria governerà fino al 2031 per il terzo mandato. A Torre di Mosso si afferma Andrea Marchesi, 54 anni, comandante della Polizia Locale di Oderzo, candidato di centrodestra con il 54% delle preferenze, sostenuto dall'omonima lista. È grave il ciclista 59enne di San Stino di Livenza investito da un'auto a Villorba di Chios nelle scorse ore. Violentissimo l'impatto con il ciclista sbalzato al suolo. A Spinea è inaugurato il Parco dell'Amicizia con i bimbi della primaria Anna Frank grazie al risparmio delle bollette smart di Veritas. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana di Antenna 3 che prosegue di fatto la lunga maratona elettorale iniziata questa mattina per darvi conto dei risultati minuto per minuto aggiornati dalle 15 con l'inizio dello spoglio. Ebbene, occhi puntati su Venezia, dove a causa di un attacco hacker c'è stato un rallentamento nella diffusione dei dati, ma allora andiamo subito a Venezia con la nostra Ilaria Marchiori per tutti gli aggiornamenti. Buonasera Ilaria. Eccoci qui, buonasera a te Francesca, buonasera ai nostri telespettatori. Come vi facciamo vedere subito, la piazza si sta riempiendo mano a mano sempre di più, non solo cittadini che stanno arrivando qui pronti per festeggiare, anche se tutti vogliono aspettare il risultato definitivo, ma anche ovviamente tanti rappresentanti istituzionali. Nel frattempo è arrivato anche Andrea Tomaello, ex vice sindaco, ora lo diciamo commissario regionale, consigliere regionale. Allora commentiamo questi primi risultati che ormai tutti lo stanno dicendo, non ve li aspettavate? No, non ce li aspettavamo e soprattutto hanno ribaltato l'esito, diciamo, dei sondaggi che c'erano state nelle settimane scorse, quindi anche sui sondaggi, sai, quando sono commissionati da qualcuno tante volte magari ti danno il risultato sperato di chi li commissiona, quindi hanno, diciamo, ribaltato questo esito. Dopodiché bisogna sempre attendere un minimo di ufficialità, perché adesso è ancora presto, sono 80, poco più di 80 le sezioni scrutinate su 256, quindi sentendo anche Simone e anche altri qualche minuto fa si diceva di attendere quantomeno almeno la metà per capire se il trend continuava, però quello che ci arriva dai rappresentanti di lista in giro nei seggi sembra che sia buono, che sia positivo, e quindi insomma siamo fiduciosi. Ecco, noi naturalmente stiamo attendendo l'arrivo di Simone Venturini, che dovrebbe arrivare tra circa mezz'ora, proprio perché insomma sta aspettando di vedere come prosegue lo spoglio. Lei però l'ha sentito al telefono, cosa le ha detto? Sì, diceva di essere tranquillo qualsiasi fosse il risultato, sta attendendo naturalmente l'esito anche lui degli altri seggi che mancano a scrutinare, e quindi insomma speriamo che arrivino presto questi risultati così da liberarci. Poco fa lei parlava di un errore che è stato commesso, no, dall'altra parte, al centro-sinistra, quale? No, io non parlo, cerco di non parlare mai degli altri, e non cerco neanche soprattutto parlare del centro-sinistra, perché insomma noi eravamo focalizzati su vincere noi. Prima si chiacchierava così con qualche giornalista che mi chiedeva la questione dei bengalesi. Io ho solo criticato il fatto che secondo me sono stati usati come manovalanza, diciamo, elettorale senza senso. Non lo so se sarà così, lo vedremo poi a risultato terminato, ma insomma dopo se il risultato è quello che stiamo vedendo, spero che continui così, quindi insomma saremo a pensare di più a quello che dovremo fare nei prossimi anni più che agli errori degli altri.
Ecco, naturalmente Francesca, noi rimaniamo qui in attesa dell'arrivo di Simone Venturini. Tra l'altro dovrebbe arrivare anche il governatore Stefani, come abbiamo detto poco fa nel corso dei nostri vari collegamenti. Dunque per il momento, se sei d'accordo, restituirai la linea allo studio per poi chiederla nel momento in cui arriverà qui Simone Venturini. Grazie ad Ilaria Marchiori, e chiaramente se dovesse arrivare nel corso di questa edizione chiedici la linea. Ora andiamo sull'altro fronte, andiamo in casa Andrea Martella, diciamo così, con il nostro Filippo Fois, per capire soprattutto che clima si respira in queste ore. Buonasera Filippo. Buonasera Francesca, buonasera ai telespettatori di Antena 3. Beh, che clima si respiri qui nella sede di Andrea Martella, forse lo potete vedere alle mie spalle, in questo momento non c'è nessuno. Noi abbiamo visto pochissimi tra i rappresentanti della coalizione di centrosinistra. Ha fatto una breve apparizione Nicola Pellicani, che è capogruppo del Partito Democratico, Jonathan Montanariello, che è un consigliere regionale del Partito Democratico. Per il resto sono tutti in attesa di vedere se ci sia ancora la possibilità di arrivare al secondo turno. È stato un risultato che ha lasciato sotto shock, quello che è arrivato alle ore 15 quando è stato reso noto il primo exit poll, un risultato che era totalmente in controtendenza con quelli che erano stati i sondaggi di queste settimane, compresi quelli interni alle coalizioni e compresi anche quelli che erano stati i risultati negli ultimi anni in Comune di Venezia. Ricordiamo che alle ultime elezioni regionali in Comune di Venezia aveva vinto Giovanni Manildo su Alberto Stefani. Ora diciamo che tutto questo entusiasmo è stato ridimensionato dai risultati che stanno arrivando dalle sezioni. Si sta aspettando di vedere che voti arriveranno da diversi seggi di Mestre Centro e di Venezia Centro, per vedere se Venturini cali fino sotto la soglia del 50% e si possa arrivare al ballottaggio. Per ora è tutto, ti restituisco la linea. Grazie davvero a Filippo Fois. Continuiamo a parlare di amministrative nel veneziano con Roberta Nesto, riconfermata sindaco a Cavallino Treporti. A Torre di Mosto vince Marchesina. A Cavallino Treporti, Roberta Nesto, avvocato, 59 anni, a essere riconfermata sindaco con la lista moderata di centrodestra Patto Civico Cavallino Treporti, sfidata da Giacomo Lazzarini con la lista Cantieri di Comunità. Roberta Nesto governerà fino al 2031, ovvero per ben 3 mandati consecutivi. A Cavallino Treporti l'affluenza si è attestata appena sopra il 58%, ovvero in calo rispetto al 68,77% della precedente tornata elettorale. Questa vittoria rappresenta una grande responsabilità, prima ancora che un risultato politico, ha detto la Nesto. A Torre di Mosto si afferma Andrea Marchesin, 54 anni, comandante della Polizia Locale di Oderzo, candidato di centrodestra con il 54% delle preferenze e sostenuto dall'omonima lista che ha avuto l'appoggio di tutti i partiti del centrodestra, Fratelli d'Italia, Lega, Forza Italia e UDC. La sua sfidante, Elisa Rossetti, 49 anni, sostenuta dalla lista civica trasversale Insieme si può, si è fermata al 45,97%, pari a 1159 voti. I risultati confermano gli esiti attesi nei 2 comuni del litorale della Bassa Veneziana, con un quadro politico che resta sostanzialmente stabile. Lasciamo questa pagina dedicata alle amministrative, al voto a Venezia e nel veneziano. Passiamo alla cronaca. A Villotta di Chions nella nottata un 59enne è stato travolto da un'auto, è trasportato in gravi condizioni all'ospedale di Udine. Grave incidente nelle scorse ore a Villotta di Chions in via Cadore, dove un ciclista 59enne originario di San Stino di Livenza è rimasto ferito dopo essere stato travolto da una Porsche Panamera guidata da un 42enne residente a Castelfranco Veneto. La vettura stava percorrendo l'arteria stradale quando, per causa ancora in corso di accertamento, ha colpito il ciclista con lo specchietto retrovisore che da Cinto Cao Maggiore procedeva in direzione Azzano X. L'impatto è stato violento e ha sbalzato
portato l'uomo al suolo. Sul posto sono prontamente intervenuti i sanitari del 118 e i militari della stazione dei carabinieri di Casarsa della Delizia per i rilievi. Valutata la dinamica, è stato richiesto tempestivamente l'intervento dell'elisoccorso. Il 59enne è stato ritrasportato d'urgenza all'ospedale di Udine in gravi condizioni. Tuttavia, fortunatamente la vittima sembrerebbe non essere in pericolo di vita. Il conducente della Porsche, dopo essere stato sottoposto ai controlli di rito da parte delle forze dell'ordine, è risultato completamente negativo all'alcol test. Sul posto sono stati effettuati rilievi per determinare la dinamica dell'incidente. Black Rebels ed Extinction Rebellion hanno dato vita nel tardo pomeriggio di ieri alle zattere a Venezia ad un flash mob contro le politiche energetiche e fossili. Le Black Rebels con Extinction Rebellion hanno dato vita a Venezia lungo le zattere a una lenta e silenziosa processione teatrale. L'azione per denunciare le politiche energetiche del governo, con particolare riferimento al piano Mattei e al ruolo dell'Italia come hub del gas. Gli attivisti chiedono un'accelerazione della transizione ecologica e criticano la dipendenza da petrolio e gas. Il movimento annuncia una mobilitazione a Roma dal 28 maggio al 3 giugno nell'ambito dell'iniziativa Prima Vera Democrazia. Le Black Rebels, che rappresentano un cane a 6 zampe, appunto quello dell'ENI, ENI di cui è il principale azionista il governo italiano e negli ultimi 15 anni ha investito quasi 500 miliardi in sussidi per i combustibili fossili. Allora noi siamo qua scesi per le strade con le Black Rebels per dire basta sussidi ai combustibili fossili, investiamo in energia verde pulita. Allora facciamo un altro flash a Venezia, riapriamo la pagina elettorale, ci dicono, Ilaria Marchiori, se ce lo confermi, che Simone Venturini è atteso tra una ventina di minuti più o meno. Intanto buonasera di nuovo ad Ilaria e buonasera a Besio. Buonasera anche a te Francesca, eccoci qui di nuovo. Sì, dovrebbe arrivare tra circa una ventina di minuti, tra le 19.30 e le 19.40. Potete immaginare che anche per lui sono dei momenti davvero concitati, quindi vuole aspettare di vedere come va anche nella prossima mezz'ora e quali sono i dati che arrivano, anche se finora sembra ormai si sembra vicini alla vittoria al primo turno. Qui nel frattempo è arrivata anche Laura Besio, che lo ricordiamo ex assessore nell'ultima giunta Brugnaro, assessore alle politiche educative e non solo, e attualmente consigliere regionale. Insomma, lei ha vissuto in questi 5 anni con l'amministrazione Brugnaro, ma ha vissuto anche questa campagna elettorale ovviamente. Come commenta questi numeri che stiamo vedendo? Allora sì, grazie Ilaria, in effetti io lascio questa giunta solamente da 6-7 mesi, in questo momento mi trovo in Consiglio della Regione del Veneto, delegata da Stefani peraltro su Venezia, quindi chi più della sottoscritta può tifare tantissimo per questa città, e devo dire che gli exit poll, perché ricordiamoci sono ancora dei dati diciamo ipotetici, delle stime, sono ottimi, quindi sicuramente cauti ma molto ottimisti. Credo che sia un bel segnale che la città sta restituendo, un segnale di una città ovviamente, lo dico sempre, in punta dei piedi, visto che non abbiamo ancora i risultati definitivi, però possiamo già salutare con favore questi dati, il segnale di una città che vuole continuare in questa strada, consolidare, rafforzare, rinforzare, crescere. Ecco, penso che sia così, ovviamente mi auguro poi di avere una conferma a brevissimo dei dati che vedremo. Ecco, poco fa abbiamo sentito anche Andrea Tomello, siete stati colleghi fino a poco fa, ma lo siete tuttora in Consiglio regionale, lui per la Lega, adesso siamo qui con lei per Fratelli d'Italia, un risultato che comunque non vi aspettavate. Allora, sicuramente la corsa è stata impegnativa, è stata faticosa, il viaggio però straordinario. In realtà noi abbiamo seminato moltissimo, non ci siamo mai fermati, e quando tu la campagna la fai in mezzo alle persone con serietà, onestà e trasparenza, credo che i risultati poi li raccogli. Io credo che Simone possa dare forma a quella concretezza di cui in questo momento c'è bisogno. Si era chiamati a una scelta, non solo sul sindaco,
gioco, non solo sul nome di una persona o di una squadra di governo. In questo momento noi eravamo chiamati a scegliere, e siamo tuttora chiamati a scegliere, proprio una visione, una direzione da far prendere alla nostra città. Io credo, e ripeto, sempre scaramanticamente cauta, che il segnale che emerga è proprio quello di all'immobilismo, a rimanere fermi, al demonizzare gli imprenditori, al far scappare anche gli investitori, come dire, sacrificare anche dei valori nostri cristiani in barba alla Costituzione rispetto ad alcune scelte che sono state fatte, che si sia scelta la concretezza. Ecco, diciamo un'altra cosa Francesca, poi restituiamo la linea. Un'ultima cosa, se dovesse vincere, continuiamo ad usare ovviamente il condizionale, Simone Venturini sarebbe il sindaco più giovane nella storia di Venezia. Quanto può aver pesato in questo caso il fatto di avere comunque una squadra giovane intorno e tanti giovani al seguito? Allora, io dico sempre, avendo un presidente di giunta che ha 33 anni e guida una delle regioni più ricche e virtuose economicamente parlando non solo dell'Italia, cioè il Veneto, e quindi Alberto Stefani, che non è mai un limite essere giovani, quindi avere un sindaco così giovane come Simone Venturini può essere solo linfa nuova. Dopodiché è chiaro che anche i partiti hanno fatto sì che questo si potesse consolidare. Fratelli d'Italia credo che stia dimostrando un risultato straordinario, notevole, siamo i secondi in questo momento dopo la lista civica di Venturini e quindi il primo partito in assoluto. Ecco la forza anche dei partiti e di una filiera che in questi anni ha restituito, essendo presente a tutti i livelli, dei grandi risultati. Visto che ha nominato il governatore Stefani, sappiamo che dovrebbe arrivare a breve anche lui qui, dunque noi rimaniamo in attesa. Ringrazio Laura Besio, naturalmente ci continueremo a vedere nel corso delle prossime ore e aspettiamo ovviamente l'arrivo di Simone Venturini qui nella sua sede elettorale a Mestre. Nel frattempo restituisco la linea allo studio. Grazie davvero Ilaria Marchiori, grazie anche alla tua ospite. Ora diamo proprio uno sguardo velocissimo dal sito del Comune di Venezia, un aggiornamento. Sono 104 su 256 le sezioni al momento scrutinate, Venturini al 53%, Andrea Martella al 37,53%, Michele Boldrin 3,31%. Questa dunque la situazione. Allora cambiamo argomento e andiamo a vedere la classifica del Sole 24 Ore sulla qualità della vita nelle province italiane con nuovi parametri come la vicinanza ai servizi e socialità, il tutto pesato su 3 fasce generazionali: bambini, giovani e anziani. Sesta edizione della classifica sulla qualità della vita nelle province italiane del Sole 24 Ore, stilata su 3 indici generazionali dove svettano Firenze, Bolzano e Trieste. Nuovo focus su servizi di prossimità e relazioni sociali. Ancora una volta la marca trevigiana si conferma territorio più favorevole agli anziani rispetto ai bambini 0-14 anni e soprattutto ai giovani tra i 15 e i 35 anni. Provincia di Treviso 30ª in Italia per qualità della vita degli over 65, prima posizione per efficienza dei servizi sociali comunali, terza per speranza di vita ai 65 anni, settima in tema di lotta alla solitudine. Ma si va oltre la 100ª posizione per presenza di medici specialisti e vicinanza ai negozi. Marca che rispetto ai bambini è invece 42ª, quinta per opportunità di fare sport, settima per i giardini scolastici, ma per servizi di prossimità e spesa sociale, famiglie e minori si scivola alle posizioni 100 e 107. Infine il tasto dolente, i giovani, Treviso 75ª a livello nazionale. Se basso tasso di disoccupazione e contratti di lavoro solidi sono tra le prime 10 posizioni, pesano a fondo classifica canoni di locazione troppo elevati, percezione di insicurezza e l'alto numero di incidenti stradali notturni. A Spinea nasce il Parco dell'Amicizia, la nuova area verde realizzata grazie alle bollette smart di Veritas. Questo verde si aggiunge a quello che voi avete, è anche per voi, poi ci sono un sacco di essenze anche all'interno di questo piccolo parco, però vedrete che col tempo Spinea avrà sempre più parchi e sempre più verde. Così il sindaco di Spinea, Franco Bevilacqua, ai bambini delle 3 classi seconde della primaria Anna Frank durante l'inaugurazione del nuovo parco pubblico nell'area di Vilignano. E sono proprio i più piccoli a ricordare agli adulti le regole per rispettare il verde. La regola del rispetto. Le carte e i rifiuti vanno sempre nel cestino.
fiorito un parco più felice. Parco dell'Amicizia, il nome scelto dagli stessi bambini per i 2000 metri quadrati di nuova area verde, contiglio, ciliegio selvatico, sorbo e acero campestre, solo per citare alcuni dei 16 alberi piantati insieme a essenze come lavanda e rosmarino. Spinea è il primo comune del comprensorio veneziano servito da Veritas ad aver realizzato un parco pubblico grazie alle adesioni alle bollette smart. È una cosa divertente perché viene dalla digitalizzazione questo parco, cioè c'è un piccolo sondaggio nel nostro sportello online e gli utenti che preferiscono ricevere la bolletta appunto via mail anziché via posta risparmiano qualcosa, provocano un risparmio. Alla fine dell'anno vengono circa 20.000 euro che usiamo per queste iniziative, anzi sono iniziative anche scelte dagli utenti perché noi gli facciamo scegliere fra una o due opzioni e questa volta hanno detto verde. Un'area inizialmente destinata all'urbanizzazione che diventa oggi uno spazio verde pensato soprattutto per i bambini. Grazie agli adulti per questo tesoro. Molto soddisfatto perché questo è il primo passo per quel progetto che noi abbiamo di una città verde e questa è un'area che poteva essere edificata che noi abbiamo deciso di utilizzarla come parco, scegliendo proprio una linea che avevamo anticipato in campagna elettorale e da quando siamo al governo della città stiamo adottando. Grazie ancora per averci seguito, ora la sigla e le previsioni del tempo. Buona serata.